Partiti! Che numero! Tenta di rubare... ha insistito troppo, doveva liberarsi del pallone. Isco. Mascara. Tira in molla per il possesso palla. Può creare una nuova azione. Lazzari. Madri. E' da solo! Non trattiene! E' il difensore ferma l'azione. Cerca la rete! Ti luovo il portiere! Libera di testa. Affonda il contrasto. Madri. Nulla da fare, palla che esce. E' partito bene in contropiede, ma non è riuscito a concretizzare. Lazzari. Madri. Acqua fresca. E gli abbrissani riconquistano la palla. Mascara. Madri. Prova a fermarlo. Ottimo! Occasione in vista! Lazzari. Madri. Acqua fresca. Gioco di passaggi. Attenzione solo! Attenzione la palla è lì! Entra sull'avversario. Partiti. Che numero! Tenta di rubare. Ha insistito troppo. Doveva liberarsi del pallone. Isco. Mascara. Tira e molla per il possesso palla. Può creare una nuova azione.